ciucci color unici e inimitabili del marchio danese bibs i color bibs sono gli originali progettati e realizzati totalmente in danimarca mascherina rotonda e leggera con tre fori di aereazione in polipropilene un materiale antigraffio anticaduta antirottura la tettarella è in cauccio naturale e disponibile in tre versioni a ciliegia anatomizzabile quindi totalmente morbida che il bambino può adattarlo al suo grado di suzione anatomica e simmetrica la morbidezza e l'elasticità è propria di tutte e tre le tettarelle i color bibs sono disponibili in due taglie per due età 0 6 e 6 mesi più tantissimi sono i colori sempre aggiornati alla moda sono inoltre conformi alle normative internazionali